La fuga da Troia. Il fuoco scroscia più distinto già per le mura più vicine il caldo fiato. Mi venta all'ardente fiamma. Su, caro padre, monto sul mio dorso, ti reggeranno le mie spalle grave, non vi sarà questa fatica. Ovunque cadranno gli eventi, insieme al periglio saremo insieme nella salvezza entrambi. Il piccoletto Giulio mi accompagna, la consorte da lontano segue i nostri passi. Voi, famiglie attenti, state ai miei detti, uscendo alle mura vedrete un colle e un vetusto tempio di Cerere. Ora in abbandono accanto sorge un vecchio cipresso, conservato con scrupolo per lunghi anni dagli avi. Qui, radunati per diverse vie, ci trovammo. Tu raccogli, o padre, le cose sacre, la tua mano e i patri penati. A me, da tanta guerra uscito e dal sangue recente, è sacrilegio toccarli priva dell'onda viva. Purificato non mi sta sia di un fiume. Così dicendo, largo a me il collo piego, una fulva pelle leonina mi gettò indosso e mi sobbarco al peso. Il piccoletto Giulio, alla mia destra, si tinge il genitor con i quali passi e accompagna. Segue la consorte. Moviam per lunghi tenebrosi, Dio che oggi, poco innanzi, impavido gli strali affrontato dai greci e le addensate falangi, or tremo ad ogni soffio balzo, ad ogni suono trepidando tanta pel cepuglio, e quel peso ansia mi affanna. Già presso ero alle porte, aver corso tutta la strada, e mi parea quando all'improvviso un calpestio frequente, e il padre, gli occhi innanzi a sé ficcando nella tenebra, figlio, esclama: corri, si apprestan, figlio degli scudi oscerno, il fiammeggiare i bronzi balenanti. In quel punto non so qual nume avverso a me confuso e trepidante il senno distolse.